Sulla banchina San Domenico, di fronte a Casa Poli, dimora della storica famiglia Molfetta, da poche ore troneggia il monumento a Giuseppe Saverio Poli. Naturalista e scienziato, tra i più accreditati in Europa dalla seconda metà del Settecento al primo quarto del XIX secolo, il cui trattato scientifico è divenuto patrimonio dell'umanità e di cui esalta la grandezza anche il poeta Giacomo Leopardi, Giuseppe Saverio Poli, ricordato dalla sua città natale. Un monumento voluto da Don Peppino Poli, omonimo suo discendente, realizzato in Biancone di Apricena da Mauro Antonio Mezzina in una fedele riproduzione di un busto in gesso di Giulio Cozzoli del 1913. Una cerimonia che ha visto la presenza di autorità civili, politiche e militari, oltre che rappresentanti della Nunziatella. Un'occasione per ricordare la grandezza di un figlio di Molfetta che con il suo ingegno e talento e tra studi e pubblicazioni ha saputo distinguersi nella cultura del Regno delle Due Sicilie, lasciando una grande eredità di sapere all'umanità. Una stella è donata quindi alla città per conservarne la memoria, creando un ponte ideale tra il passato e il futuro. È quello di riconoscere un passato per tramandarlo al futuro. La tradizione non è nel passato, la tradizione è nella capacità nostra, in questo caso di Don Peppino Poli, di riconoscere la storia, di tramandarla ai giovani. Non a caso qui ci sono dei giovani della Nunziatella, di questa grande istituzione del passato, che tramanda i suoi valori nel futuro. Questo è il significato di questa iniziativa, di questo busto, a ricordare valori che si devono, aggiornandoli, trasmettere al futuro.